Sinistra 5, stacca, attenzione destra 2, 5, 3, 2, 1, vai! Sinistra 5, stacca, attenzione destra 2, attenzione destra 2, 200, dopo cartello, sinistra 3, taglia, sinistra 3, taglia, sinistra 3, taglia, per destra 3, vai, taglia, 50, destra 4, tieni, destra 4, tieni, al rail, tornante sinistra, sale, destra 5, diventa destra 3, sale chiude, sale chiude, destra, per sinistra 4, sinistra 4, al muro destra 4 meno, sinistra 4, subito destra 3 chiude, destra 3 chiude, per sinistra 4 lunga vai, sinistra 4 lunga vai, 100, 100, tornante destro, per sinistra 3 apre, 100, tornante destro sporco, attenzione, sporco, attenzione, sporco attenzione, 100, destra 5, per subito tornante sinistra, attenzione, tornante sinistra, attenzione, sinistra 4 meno, taglia, per destra 3 chiude, attenzione, attenzione, in fondo taglia, 150, destra 5, per sinistra 3, attenzione i paletti, attenzione i paletti, 50, destra 4 attenzione, per 50, destra 4, per sinistra 4 chiude, taglia, sinistra, sinistra, 50, destra 3, destra 3, 50, destra, per sinistra 3 chiude, cieca, sinistra chiude, cieca, 80, tosso, per destra 4 sporco, taglia, destra 4 sporco, taglia, 400, tosso, subito, destra 1 chiude, destra 1 chiude, destra 1 chiude, vai, 100, destra 5, diventa destra 4 occhio, diventa destra 4 occhio, per sinistra 5, per destra 4, per sinistra 4 taglia, destra 4 taglia, per 50, destra 3, attenzione, taglia, attenzione, taglia, per sinistra 5, per destra 5 lunga, destra 5 lunga, 100, destra 5, tieni, attenzione, taglia, per sinistra 5, 100, destra 3 meno, destra 3 meno, per sinistra 4 lunga, tieni, sinistra 4 lunga, tieni, 50, subito, sinistra 4, sinistra 4, 80, tornante a sinistro, tornante a sinistro, 200, 200, 200, destra 3 gira, vai, destra 3 gira, vai, destra 3 gira, vai, 80, alla siepe, tornante sinistro, apre, tornante a sinistro, apre, attenzione, 300, destra 3, sale, chiude, sporca, sale, chiude, sporca, su, 50, sinistra 4, sudosso, chiude, sporca, al munter, al munter, subito, sinistra 4, e sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, per destra 3, e destra 3, 50, destra 3, attenzione, destra 3, attenzione, per sinistra diventa sinistra 3, attenzione, sporca, attenzione, destra 4, sinistra 4, chiude, chiude il rail, sinistra 3, chiude il rail, 50, sinistra, per destra 3, attenzione, per destra 3, attenzione, per destra 3, chiude, sinistra sporca, sinistra sporca, diventa Sinistra 3 lunga Per destra 3 Per sinistra 4 Attenzione Per destra 3 chiude Per sinistra 3 taglia sporca Sinistra 4 Sinistra 4 Per destra 3 meno Per destra 4 Per sinistra 4 lunghissima Sinistra 4 lunghissima 20 destra 4 maltenzione sporca Per sinistra 4 lunga Sinistra 4 lunga 80 destra 4 taglia Per sinistra 3 Attenzione chiude sporca Per destra 3 due tempi Per sinistra 4 diventa sinistra 3 Sinistra 3 chiude Per destra 3 chiude Attenzione maltenzione Sinistra 4 Diventa sinistra 3 chiude Sinistra 3 chiude Per destra 3 Per destra 4 Per sinistra 5 tieni Per destra 3 lungo Destra 3 lungo 80 Sinistra 5 Molda attenzione Dosso Per sinistra 5 Attenzione Per destra 5 attenzione Per destra 5 attenzione Dosso Sinistra 5 Per destra 5 attenzione Per sinistra 5 50 Sinistra 5 Per attenzione Freno Moldo destra 4 chiude Attenzione 150 fine Ok Oh Grande Marte Attenzione Per destra 5 attenzione Per destra 5 attenzione Per destra 5 attenzione